Siamo recati sempre a Venezia e abbiamo ascoltato i 3 candidati sindaco a Venezia. Quali sono le richieste che farebbero in prima battuta e che tipo di dialogo andrebbero a fare con la Regione Veneto? Colgo l'occasione di salutare tutti gli ospiti e anche la Moretti, che la conosco personalmente, e certamente se lei fosse il futuro governatore avvierei o cercherei di avviare assieme a lei un dialogo però vero, no? Non solo come si fa in più occasioni di carattere informativo, ma di carattere risolutivo di quelli che sono i problemi, permettendomi anche di dare alcuni suggerimenti. Il rapporto tra la Regione Veneto e le altre istituzioni, ad esempio, è molto legato a quello che sono le deleghe, no? Di alcune materie. Penso a tutta la questione del turismo, no? Quindi il turismo, oltre a dover funzionare attraverso delle scelte che il Comune deve fare, deve anche essere rivisto da un punto di vista di competenze tra più soggetti istituzionali che oggi si dividevano questo settore, ad esempio la provincia, il Comune e la Regione. La molteplicità di questi soggetti, se poi pensiamo alle aziende di promozione turistica e ad altre società, la molteplicità di questi soggetti purtroppo, oltre a costituire un dispendio di tempo, fa sì che non si arrivi mai a quella che è la soluzione su determinati problemi, e quindi io credo che la Regione dovrebbe decidere una volta per tutte quelle che sono le deleghe che riconosce agli altri soggetti istituzionali a 360 gradi e che quindi si concentri maggiormente in un compito che è legato al legiferare piuttosto che ad occuparsi di questioni di carattere quotidiano. Spero vivamente che Alessandra Moretti vinca queste elezioni e quindi potremo avviare un rapporto molto intenso, molto proficuo. Comunque credo che una città come Venezia abbia assolutamente bisogno di ragionare col livello della regione, non soltanto, ma anche col livello statale ed europeo. Tra l'altro, proprio parlando di turismo, va considerato che la legge regionale ha dato uno spazio particolare a Venezia proprio come modello di turismo, modello di cultura, quindi va sviluppato questo aspetto. Ed è anche indubitabile come non sia possibile trincerarsi all'interno del proprio comune, proprio perché i rapporti istituzionali normativi tra regione e comunità territoriale più piccola sono fondamentali. Proviamo a pensare ad esempio all'istituzione della città metropolitana, alla necessità di individuare in questo momento quali sono le deleghe e i poteri specifici che possono arrivare sì dallo Stato ma anche dalla regione alla città metropolitana, e quindi c'è in certi aspetti, specialmente quelli dei servizi, del settore ambientale, una compenetrazione di competenze e di interventi tra la Regione e la città metropolitana e la città di Venezia. Chiunque sia il governatore, io darò massima collaborazione a nome di tutta la città, mia personale, perché fa parte del mio essere, del mio credo, collaborare non solo con la Regione Veneto, che è evidentemente per me il primo interlocutore, sarebbe il primo interlocutore, come anche lo stesso governo, perché io sono assolutamente filogovernativo in questo senso. Chiunque vinca le elezioni, un'elezione democratica, è giusto che avrà grandi responsabilità e ha grandi responsabilità e deve trovare nelle istituzioni una collaborazione. E allora in questa collaborazione io auspico che Venezia, per quanto riguarda la Regione Veneto, torni a essere un baluardo, il brand Venezia diventi un elemento di cui essere fieri, di essere orgogliosi. Possiamo assieme alla Regione fare grandi cose, perché la Regione ha importanti deleghe e noi dobbiamo assolutamente chiedere e dare la massima eleganza nei rapporti e nelle situazioni di prospettiva, per cui massima disponibilità, chiunque vinca, l'importante è sempre che ci sia questa voglia di fare un progetto di crescita per le persone, il patto va fatto coi cittadini.